Pianto lì Spank davanti alla cameretta Spank appena si avvicina un maschio Che esagerato Allora Spank facciamo la scenetta così Come la chiamerò mia figlia? Non lo so perché bisogna vedere anche la donna con cui lo faccio Però ammettiamo che la chiamo... non lo so Io volevo chiamarla Alice perché l'ho già passati tutti Da ragazzino volevo Giulia Poi ho deciso per Alice Poi ho deciso per Sofia Poi insomma mi piacevano tutti Mettiamo Sofia Allora io ti dico Sofia hai fatto i compiti? Ora il papà chiude la porta a chiave tu non ti spaventa Va bene la tapparella è giù con la combinazione non sale più Che ti ha fatto mettere la passua per la sua tapparella Se vuoi farla pipì ti ho messo un secchiellino sotto il letto E Spank stai qui davanti alla porta Ora Spank facciamo finta che io sono un compaio di classe della mia bambina Mi avvicino Ciao che bel cagnolino No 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 ma sono qui per salutare Sofia Oddio oddio Spank non fai paura Non fai paura Perché? Perché fai paura Fai ridere scusate Dobbiamo rifare Eh ma che bel cagnolino Allora niente io allora entro nella camera Apaura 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 Grazie a tutti.